5, 4, 3, 2, 1, vai! 30, accenno destro e sinistro e destra 6 sconnessa per sinistra 4, tieni, in destra 4 più rotta vai, per sinistra 5 vai, corda, 50 vista, dopo rail, sinistra 4 vai, 70, sinistra 4 più, tieni per destra 4, doppia vai, 70. Molta attenzione alla strada, destra 2 su ponte, 70. Sinistra 3 chiude poco corda, su. Destra 3, scorri, 20. Sinistra 2 più scorri e... Accenno destro e sinistra 4 meno per sinistra 4, corda, su. Destra 3 più scorri e accenno sinistro per destra 4, corda, 20. Sinistra 3 meno lunga scorri, ok, 3 meno lunga scorri, su, destra 4 più, 2 tempi. 4 più, 2 tempi la destra, per destra 4 più corda, in sinistra 3, su, destra 2 più, ok. Sinistra 3 meno corda, su, destra 2 più, in sinistra 3 e destra 3 più, no, vai, 30. Sinistra 4 piena, su, accenno destro e sinistra 4 più, forza, su, destra 4 più, lunga, tieni per... Attenzione, scorri, sinistra 3 meno, 3 meno. E accenno destro e sinistra 3 più, scorri su, accenno destro e destra 3 più, 2 tempi. Su, sinistra 3 più, scorri, 20. Destra 4, su, sinistra 4 meno, vai, e fidati, destra 4 e stai sinistro su, dosso, subito, destra 4 meno, no, scorri, 50. Variante destra con salto. Meglio di 2. Destra 4 meno, vai, 50. Forza, ora ci c'è, sinistra 3, scorri per... Destra 4 meno, scorri, su, sconnesso, accenno sinistro e destra 4 corda. In accenno sinistro, Albiri, chiude, 3 più, scorri. E... Destra 3 corda, su, sinistra 3 più, rotta. In destra 2 più, corda, e... Sinistra 3 meno, no, su. Destra 4, 20. Destra 3 meno, corda, su, sinistra 2 più. Su, destra 3 più, scorri. E... Destra 4 lunga, su, sconnessa sinistra 4 più, lunga tieni. Sconnessa 4 più, lunga tieni. E' un'altra macchina. E si sente, su, compressione destra 4 più. E... Sinistra 4, vai, 100. Scicanna entra, sinistra 3, scambio. Occhio, stretta, eh. Eh? E' stretta. Occhio. E al giallo ritardo, a sinistra 3, stringe. Settanta destri. Casamarrone, tornante destro stretto. Per... Sinistra 4 meno, lunga tieni. In... Destra 3 meno, scorri. Per... Sinistra 2, gira. Non fare il maiale qua, eh. Settanta. Così. Dopo angolo della casa, destra 90 per... Sinistra 2, gira intorno alla casa. E... Inversione destra, scorri, sporca. E... Destra 4 meno, lunga, dieci. Sinistra 3 meno, scorri. Per... Destra 3 e... Destra 3, corta. Subito, sinistra 2, sale. Dieci. Destra 2 più, gira poco. Su. Sinistra 3, più vai. E... Destra 4 più, continua. Quattro meno, lunga. Dieci. Cambia asfalto, destra 3 più, scorri. Dieci. Sinistra 3, corta su ponte. Dieci. Sinistra 3 più, scorri, venti. Destra 3 più. Su. Accenno sinistro, su. Destra 3, corta corda. Subito, sinistra 2 meno. Su. Destra 2 più, apre. Per... No. Rail. Sinistra 2, gira. Dieci, concentrato. Sinistra 4 meno, corta corda, forza. Su, destra 2 meno, corda. Subito, sinistra 2, gira, sporca in uscita. E destra 3 meno, lunga. Su, sinistra 3 meno. 3 meno, la sinistra. Su. Destra 3, corda. Molta attenzione. Subito, sinistra 2 meno. E... Destra 2, gira lunga. Porca. Ok. Sinistra 2 più, apre. E... Destra 3, a fine rail. Chiude, scorri, no. Dieci. Molta attenzione. Destra 3, no, corta. Su, sinistra 3, no. E... Destra 3 più, per... Sinistra 4, vai. 70 vista. Cartello. Sinistra 3. Sudosso, vai. Dieci. Forza. Andiamo avanti così. Va bene. 3, corta, va bene. 3, corta sporca. Per accenno sinistro. Subito, attenzione. Destra 2 più, sporca. Occhio. E sinistra 2, gira lunga. Per... Destra 3, meno, corda. Dai, ora, forza. Su. Sinistra 3, continua, corda. Per destra 4, meno, vai. Dieci. Sinistra 3, più, corda. Subito, destra 2, più, sale. 2, più, sale qua. E sinistra 3, attenzione. Chiude poco dopo, dosso. Cambia asfalto. Ih, usa. Andiamo, andiamo, dai. Chiude poco qua, eh. E destra 4, più, lunga, lunga, scorri. Per... Sinistra 5, meno, 30. Salta. Sinistra 4, meno, corda. Per... Destra 4, sporca. E attenzione, sinistra 3, corda su, dosso. Su, destra 4, più, occhio interno. Per destra 3, meno, corda. Su, sinistra 3, scorri. Dieci. Molta attenzione, sinistra 2, più, scivola. Scende. Su, destra 2, scivola tanto. Per... Sinistra 3, più, vai. E... Spiazzo. Sinistra 4, meno, corda. Su, destra 3, più, sporca. Scorri. Venti. Cartello, sinistra 2, gira poco. Due, gira poco qua. Su, destra 3, corta al cartello. Chiude 2, scivola sporca. Su, fine. Su, sinistra 3, più. Boh. Abbiamo tolto 5. All'intermedio eravamo... All'intermedio eravamo... Grazie a tutti.